a Torre di Quartesolo ieri in 2 ore sono venuti giù 122 mm di acqua, che significa 122 litri per ogni metro quadrato. La quantità complessiva della precipitazione è stata di circa 2 milioni di metri cubi d'acqua. Pioggia che si è trasformata in fiumi d'acqua che la rete scolante non è stata in grado di reggere, inondando le strade e allagando scantinati. Il giorno dopo a Torre di Quartesolo, passata la grande paura, si continua a pulire, ad ammassare le cose di una vita contenute negli scantinati e nei garage, ormai zuppe d'acqua inutilizzabili. Il primo cittadino Marchiori è in ufficio nonostante la festa della Madonna di Monteberico, alle prese col telefono e alla miriade di richieste di aiuto e supporto. L'amministrazione ha messo a disposizione nel pomeriggio un servizio con il personale della protezione civile di raccolta con un mezzo delle masserizie accatastate per essere portate all'ecocentro appositamente aperto. Ancora sommaria la conta dei danni. Considerando solo i danni recati alle abitazioni e ai mezzi privati, diciamo che potremmo stimare il tutto in circa $500.000 di euro, una stima molto potenziale. Intanto il Comune ha chiesto lo stato di calamità naturale che consentirà ai propri cittadini di avanzare, se documentate, le richieste di eventuale rimborso. Un evento anomalo, imprevedibile, un temporale autorigenerante in termini meteorologici, ovvero che dopo una prima ondata è rimasto sul territorio ricaricandosi e riversando tutta l'acqua nelle nubi. Fenomeni con cui oggi siamo costretti a convivere ma per i quali servono soluzioni. Questi fenomeni si ripeteranno sempre più frequentemente, quindi c'è da ripensare a un piano di smaltimento delle acque che abbiamo ma che è datato e considera come precipitazione con ritorno di 50 anni 58 mm di acqua. Ne abbiamo avuti 122. Con lo stato di calamità chiederemo anche la possibilità di avere contributi e finanziamenti per poter appunto mettere in atto le cose che vanno messe in atto.